È un bellissimo ricordo, una persona molto gentile, molto educata, sempre attiva e si dava da fare per 50 persone. Lui era sempre attivo, se uno aveva bisogno di un piacere lui si faceva in 10 per aiutarlo. Non meritava una fine del genere, purtroppo la vita succede anche di questo. Si legge il dolore negli occhi di Alfredo Granaglia, il cognato di Giovanni Bettio, il 69enne di Terradura di Due Carrare, che ha perso la vita qui in viale Croce Rossa, a Montegrotto Terme. Tra i primi ad arrivare, Alfredo cerca di consolare uno dei due figli della vittima che non riesce a darsi pace. Una tragedia che si consuma in pochi istanti. Giovanni Bettio, per anni massaggiatore in uno degli alberghi della città termale, adesso in pensione, sta percorrendo questa strada sul suo scooter. Sono le 7:30 quando la sua moto finisce contro quest'auto, una Mini, condotta da una donna di 45 anni. Ho sentito un urto, spiega quest'ultima ai carabinieri della compagnia di Abano Terme che stanno conducendo le indagini. La donna si ferma subito. Giovanni Bettio, che ha perso il controllo della moto, scivola per metri finendo contro il cordolo. Un impatto che gli sarà fatale nonostante l'immediato soccorso da parte dei sanitari del SUEM 118 che a lungo tentano di rianimarlo. Ai carabinieri i testimoni raccontano di aver visto un'altra auto condotta da un anziano allontanarsi con una visibile ammaccatura. Gli investigatori, senza trascurare alcune ipotesi, pensano a un allontanamento volontario dal luogo dell'incidente e nel giro di qualche ora rintracciano l'anziano, un uomo di 87 anni di Due Carrare trovato nella sua vigna a Cervarese Santa Croce. Dopo averlo sentito si profila l'ipotesi che la sua non sia stata una fuga. Sorpassato in precedenza dai due veicoli, l'anziano non avrebbe alcun coinvolgimento diretto nell'incidente. Le indagini sono tuttora in corso e si cerca di capire cosa abbia causato la caduta del 69enne, un malore, una manovra errata sua o dell'auto. Su disposizione della procura i tre veicoli coinvolti sono stati sottoposti al sequestro. Tra i primi ad accorrere sul posto anche il sindaco di Montegrotto, Riccardo Mortandello. Giornata triste, tristissima, un incidente mortale di una persona che pur non vivendo a Montegrotto aveva grossi legami con Montegrotto.